pierwsze, buona sera. Dobry wieczór wszystkim. Ehm, poczekam tutaj sobie oczywiście chwilkę, zanim się zbierzecie wszyscy. Standardowo chwilkę to trwa. Ehm, ale no, też dla tych, co oglądają powtórkę, od razu dam znać, że dzisiaj e, będzie troszkę inne spotkanie. To znaczy, e, dla nowych osób będzie to coś może nowego. Bo ostatnio często, tak jakby no, co tydzień te spotkania były po polsku, natomiast dzisiaj będzie po włosku. I to też nie jest nic dziwnego, po prostu z założenia to, Spotkania początkowo, to znaczy na no, przed jakiś czas były raz po polsku, raz po włosku. Teraz ostatnio troszkę się to zmieniło było więcej treści po polsku, więc dzisiaj będzie całościowo e, po włosku. Gdyby coś było niejasne, oczywiście możecie pytać, wtedy przełączę się na polski i ewentualnie coś wytłumaczę. A jak nie, no to na blogu, e, na po prostu włoski.pl, będzie nagranie e, tego dzisiejszego spotkania i później też oczywiście pod nim, tak jakby będą notatki po polsku, więc jeżeli coś będzie niezrozumiałe, to też e, jutro będziecie mogli sobie tam to przeczytać. E, dajcie mi znać, czy wszystko jest ok, bo już widzę, że jest trochę osób. Cześć, widzę, że dołączacie. Zaraz zobaczę, czy tutaj widzę komentarze w ogóle na Facebooku, bo coś mi się. A no nie tutaj, żebym ja mogła pisać. No nic, zobaczymy, może będzie ok a jak jeżeli no nie wiem, bo ostatnio też w sumie nie widziałam na facebooku komentarzy dobra, na instagramie widzę dzięki za łapki o, dzięki Joanna, ciao super, to zaczynam w takim razie, więc tyle jeśli chodzi o polski e, przechodzę na język włoski o ci parlero del verbo acquistare Questa è una proposta che ho ricevuto tanto tempo fa da qualcuno di voi eh, perché in effetti questo verbo è un verbo che da una parte è facile, non ha niente di particolare, ma d'altra parte spesso quando lo incontrate negli esercizi o in qualche testo avete dei problemi a, a tradurlo, a volte ovviamente non dico tutti, <ride> però in effetti questo è un verbo particolare. Possiamo dire che il suo principale significato è quello di comprare, quindi può essere usato come un sinonimo del verbo comprare. La cosa curiosa, però, è che se andate a vedere in un dizionario, io, per esempio, oggi, quando insomma mi sono preparata questa nostra chiacchierata. Sono andata eh, insomma, sul sito di Treccani, treccani.it e ho trovato questa definizione eh, sia del verbo comprare sia di acquistare. E ve la leggo. Comprare significa acquistare un oggetto, un bene, una proprietà, pagandone il prezzo. Invece, la definizione di acquistare è questa ottenere la proprietà o il possesso e l'uso di un bene materiale o immateriale. Quindi come vedete, da una parte possiamo vedere che comprare e acquistare sono sinonimi, no? dato che uno definisce l'altro. E questo è vero. Quindi nel caso in cui si tratta di pagare qualcosa, quindi noi otteniamo qualcosa pagando, possiamo utilizzare sia acquistare che comprare. Però la verità è che, che oh, acquistare, non comprare, acquistare ha anche un valore un po' più ampio, un significato un po' più ampio, dato che significa ottenere, ok? Quindi non solo comprare ma anche ottenere. Quindi questo significa che acquistare può essere usato anche in qualche altro contesto in cui comprare non va più bene, perché comprare è solo quello di solito. Ovviamente sì, anche comprare può essere usato con altri significati, per esempio possiamo comprare un giudice, per esempio se lo corrompiamo, ok? Eh, ma questo è un altro discorso, oggi mi concentro su acquistare. Quindi come potete ricordare questo significato, questo principale, no? Se vi va potete provare a ricordarvi che si può dire fare acquisti per dire che si fanno spese. Quindi qui abbiamo questa prima connessione al, al significato appunto quello di base, quello principale delle compere. Questo è anche un altro modo per parlare di acquisti. Spesso quando eh, leggiamo degli articoli possiamo trovare più spesso acquistare perché beh, potremmo dire che è un po' più formale rispetto a comprare, un po' più ricercato, no? Quindi eh, a volte è meglio usare e acquistare anche a livello aziendale. Se lavorate con la lingua italiana, e non lo so, siete nel settore appunto delle vendite, no? allora spesso lì parlerete di acquisti, non di compere, non di spese. Beh, spese magari sì, ma quando parliamo di queste cose che vanno comprate, allora parliamo di acquisti. Quindi ecco qui anche potete insomma associare questa cosa, ok? Ma non solo, come ho detto, acquistare può avere anche altri significati, quelli un po' più generici, quelli più legati all'ottenere qualcosa. E qui vi vorrei parlare anche di un altro verbo che spesso viene confuso con acquistare, e questo verbo è acquisire. Acquisire. Ok, Sociak Nabet, sì, si può dire che questa è una buona traduzione sia per acquistare che per acquisire perché acquisire e acquistare anche in questo senso significa ottenere in proprietà quindi non per forza io, no, io non devo per forza pagare ok io posso acquisire qualcosa o acquistare qualcosa non pagando invece quando io compro devo per forza pagare non posso comprare in modo gratuito ok quindi anche questa è una bella differenza, è bello insomma eh, sapere anche no? quando usare uno, l'uno e quando usare l'altro. Quindi acquisire possiamo anche delle cose non materiali, per esempio delle informazioni, quindi posso acquistare anche delle informazioni. Queste sono cose un po' meno comuni, forse meno conosciute, di solito acquistare si usa in questo... Significato appunto principale del comprare, no? Però è possibile trovarlo anche in queste altre situazioni. Possiamo acquistare anche un'abilità, quindi anche qui è qualcosa che noi otteniamo in qualche modo, non per forza con i soldi, ovviamente, perché a volte è questione di. Fare qualcosa, di, di parlare con qualcuno se vogliamo acquisire delle informazioni o acquistare delle informazioni, no? Quindi sono tutte cose legate tra di loro. D'altronde, eh, se proviamo a vedere anche a paragonare questi due verbi, no? Acquistare e acquisire, sono molto simili, no? Però dobbiamo fare attenzione perché non possiamo dire che acquisire è un sinonimo di comprare, perché qui ovviamente non lo è. Possiamo dire che acquistare e comprare sono sinonimi. Possiamo dire che acquistare e acquisire possono essere sinonimi se parliamo di questi, insomma, queste situazioni. Ok, allora sì, questi sono sinonimi, ma questo non fa di acquisire un sinonimo di comprare. Questi non sono sinonimi. Ok, quindi fate attenzione. Forse è per questo che questo verbo crea un po' di disordine, no? Dato che abbiamo queste relazioni e questi significati che sono No? In base alla situazione, in base al contesto in cui siamo, in cui operiamo, abbiamo altri significati. Se andiamo a vedere anche, eh, per esempio, il participio passato di questi verbi, anche qui ovviamente sono simili e dovete fare attenzione a non mangiare le sillabe. Di, ehm, insomma, se parliamo di acquistare, il participio è acquistato, quindi ho acquistato qualcosa, no? Invece con eh, acquisire parliamo di acquisito, quindi eh, dato che ho parlato di informazioni, le, io ho acquisito nuove informazioni oppure nuove informazioni sono state acquisite, quindi come vedete è, è molto simile, però non è la stessa cosa, no? La parte finale è diversa, dato che ovviamente sono due verbi diversi. Um, vediamo un po' se ci sono commenti ok, per ora non vedo niente oh, vedo che un po' di gente è venuta anche su Instagram benvenuti ah, ho fatto un casino ok ok e un'altra cosa che vi volevo dire oggi facciamo due chiacchiere, non quattro perché mi sento un po', non lo so, mi sento un po' strana oggi quindi non prolungherò non si sa quanto Um, un altro significato di acquistare è quello di procurarsi. Non so se conoscete questo verbo, fatemi sapere se, se l'avete mai sentito o l'avete mai usato. Perché anche questo è un verbo forse non così popolare. <ride> possiamo procurarci qualcosa da mangiare, possiamo procurarci, eh, non lo so, la, la fiducia di qualcuno facendo qualcosa, ok? Quindi possiamo acquistare anche la fiducia di qualcuno in questo senso. E, e come vedete sono partita da, quel, da quell'uso più conosciuto, per poi eh, finire con quelli meno conosciuti che però sono comunque buoni da, da conoscere, no? insomma, ne vale la pena se volete lavorare al vostro lessico, no? E soprattutto se siete persone avanzate, dato che insomma, <ride> dato che siete qui e, e, e mi cercate di capirmi, no? E quindi posso acquistare la fiducia di qualcuno, posso acquistare nuove informazioni o acquisire nuove informazioni e acquistare nella forma principale, diciamo nel significato principale, quello di comprare, quindi acquistare una casa, acquistare una macchina, comprare una macchina, ma non acquistare un giudice. Ok, quello è comprare. Quindi eh, fate attenzione, so che questo è un po' sapete collegato l'uno dall'altro ma se vi va potete provare a fare anche un esercizio eh, potete fare una sorta di mappa in cui collegate questi verbi tra di loro lì dove possiamo collegarli e da lì potete far partire anche altre parole connesse a questi verbi quindi per esempio da acquistare possiamo far partire una freccia che porta alla parola acquisto acquisti Fare acquisti, ok? Da fare acquisti possiamo fare spese, no? che è lo stesso. Fare compere, fare compere ci ricollega al verbo comprare, no? Quindi come vedete abbiamo questi, um, questi collegamenti e così piano piano dovrebbe essere tutto un po' più chiaro. Stessa cosa per quanto riguarda acquistare e acquisire, cosa possiamo acquisire e cosa possiamo acquistare ma non comprare, no? Penso che avete capito cosa, cosa intendo, cosa voglio dire. Um, ok, avete delle domande? <coughs> Vedo che oggi c'è meno gente. Forse perché non, ho, non ne ho parlato abbastanza prima. <ride> Chi lo sa. Uh, ma vabbè. Quindi, come ho detto, comunque mh, la, la registrazione sarà sul blog domani e metterò anche questi appunti. Magari se, se riesco, pubblicherò anche questa sorta di mappa di, di parole collegate. Ma questo non ve lo prometto, vedo se, se ce la faccio. Perché in questi giorni sto lavorando tantissimo per, fare, insomma, per preparare i materiali della sfida, eh, quella che partirà tra due settimane. Sì, tra due settimane. Quindi sì, è un po' da fare in questi giorni, ma ovviamente non potevo mancare alle nostre chiacchiere, alle nostre quattro chiacchiere. Uh, anzi, già che ci sono, se ci sono persone avanzate a un livello, insomma, dal B2, che pensano di partecipare alla sfida, uh, quella di tre settimane del, dello studio tutti i giorni, potete contattarmi e farmi sapere su cosa volete lavorare. Eh, così insomma non preparo materiali a vuoto. Io ovviamente, come ho già detto, ehm, non preparo materiali per tutta la sfida adesso. Adesso preparo solo i materiali insomma, principali, quelli che sicuramente voglio trattare durante queste tre settimane per ogni traccia, per ogni percorso. E però lascio comunque degli spazi vuoti per lasciare, insomma, per fare posto a quelle cose che verranno, durante, <ride> verranno fuori durante la sfida, durante le vostre, eh, le vostre risposte, i vostri esercizi, no? così vedendo dove fate errori io poi preparerò quelle cose che serviranno a riempire questi vuoti, no? Ok, vedo che non ci sono domande, quindi penso che per oggi la possiamo finire qui senza, senza insomma tenervi qui inutilmente. E ovviamente, se, se volete, basta che mi scrivete, tanto lo sapete dove, dove sono, dove, dove potete trovarmi. E, e quindi ci sentiamo. Lunedì prossimo ancora non ho deciso quale sarà il tema e se sarà in polacco o in italiano, vedrò, dipende un po' da quello che insomma che verrà fuori. Quindi, come posso dire? passo e chiudo, buona serata a tutti, statemi bene, ciao ciao!